Poi, non lo sapremo se il nostro sarà l'addio di un fulmine, il quale scoppia, l'embolo vince, un'apnea risulta troppo lunga. Non avremo certezza di un nostro lento abbandono, lo giuardo sfumato, il tremore dei ricordi, la stasi e le corse in bicicletta. Stasera andremo a cena, pizza e bruschetta, lì dove sono luci le candele, ed io mi fingerò poeta, e tu ti proporrai in sottoesse azzurra, ancora, pudori e fremiti, passioni e limiti.